Il Sahara, il più vasto deserto caldo della Terra, è un oceano di sabbia che si estende per migliaia di chilometri, un regno di dune monumentali, silenzi assoluti e miraggi che sfidano i sensi. Ma dietro l'apparente immobilità si nasconde un mondo sorprendentemente vivo. Ecosistemi fragili, specie adattate all'estremo, antiche rotte carovaniere, culture millenarie che hanno imparato a convivere con l'impossibile. Il Sahara non è solo un deserto, è un continente nel continente, delimitato da mari, montagne, savane e altipiani che ne definiscono l'identità e ne amplificano la grandezza. Questo è un viaggio attraverso paesaggi che sembrano appartenere a un altro pianeta, dalle dune dorate dell'Erg Kebbi alle montagne nere dell'Hoggar, dagli altipiani rocciosi del Tassili Najer alle oasi dove l'acqua è più preziosa dell'oro. Un racconto che unisce scienza, storia e meraviglie, rivelando come il Sahara non sia uno spazio vuoto, ma un universo complesso, in continua trasformazione. Esploreremo i suoi segreti, le sue origini geologiche, le migrazioni degli animali, le tradizioni dei popoli nomadi e le sfide ambientali che minacciano questo fragile equilibrio. Un viaggio epico nel cuore di un luogo che, pur essendo tra i più inospitali del pianeta, continua a esercitare un fascino magnetico sull'immaginazione umana. Questo gigante sabbioso domina l'Africa settentrionale e i suoi confini naturali raccontano la storia di un continente scolpito da forze opposte. A nord si arresta contro il blu del Mar Mediterraneo e contro le catene dell'Atlante, che si innalzano come una barriera di pietra tra le sabbie e le coste di Marocco, Algeria e Tunisia. Qui il clima cambia bruscamente. Oltre le montagne l'aria si fa più umida, la vegetazione ricompare, la vita riprende colore. A sud, invece, il Sahara sfuma lentamente nella fascia del Sahel, una regione di transizione dove il deserto incontra la savana. È una terra fragile, semiarida, che attraversa Senegal, Mali, Niger, Chad e Sudan. Qui le dune si alternano a cespugli, acacie e villaggi che lottano ogni giorno contro l'avanzare della sabbia. A ovest il deserto si affaccia sull'Oceano Atlantico dove le onde si infrangono contro coste aride e ventose. È un confine netto, quasi surreale. L'acqua infinita da una parte, la sabbia come cipria dall'altra. A est, infine, il Sahara incontra il Mar Rosso e l'antico altopiano nubiano, una regione rocciosa e remota che segna il passaggio verso l'Africa orientale. Qui il deserto si fa più duro, più minerale, più primordiale e brullo. Il Sahara, a un primo sguardo, appare come un regno immobile. Un deserto infinito, scolpito dal silenzio, dove il tempo sembra essersi fermato. Eppure, dietro questa calma apparente si nasconde un mondo in continuo movimento e trasformazione. Le dune respirano come lente onde, spinte da venti che non conoscono tregua. Ogni cresta, ogni valle di sabbia cambia forma giorno dopo giorno, in un ciclo eterno che nessun occhio umano può cogliere davvero. La luce stessa trasforma il paesaggio. All'alba il deserto è oro pallido, a mezzogiorno diventa bianco accecante. Al tramonto si tinge di rosso, come se il sole incendiasse l'orizzonte. Sotto la superficie antiche rocce raccontano storie di oceani scomparsi, di foreste rigogliose, di animali che un tempo popolavano queste meravigliose terre. E sopra di essa il vento trasporta granelli di sabbia per migliaia di chilometri, modellando il deserto come uno scultore instancabile. Il Sahara non è un vuoto. È un organismo vasto e complesso che vive, muta, respira. Un luogo dove l'apparente immobilità è solo un'illusione e ogni granello di sabbia è parte di un movimento più grande, lento e inesorabile. Oggi il Sahara è un deserto immenso, un mare di sabbia che sembra eterno, ma la sua storia racconta tutt'altro. Per milioni di anni queste terre non sono state aride, erano vive, rigogliose, attraversate da fiumi e popolate da animali che oggi associamo alle savane africane. C'erano ippopotami che nuotavano in laghi profondi, coccodrilli che risalivano corsi d'acqua ormai scomparsi, giraffe che si muovevano tra praterie erbose. Il Sahara era un mosaico di ecosistemi, foreste, savane, zone umide. Un continente verde nel cuore dell'Africa settentrionale.
Ma perché oggi è così diverso? Le motivazioni di questo straordinario cambiamento vanno ricercate nei cicli orbitali della Terra. Ogni 20.000 anni circa, l'inclinazione dell'asse terrestre e la variazione dell'orbita modificano l'intensità dei monsoni africani. Quando i monsoni si spingono verso nord, portano piogge abbondanti, il deserto fiorisce, i laghi si riempiono, la vita esplode. Quando invece i monsoni arretrano, l'aridità avanza, i fiumi si prosciugano, la sabbia riconquista tutto. Le pitture rupestri del Tassili Nager nel sud dell'Algeria sono la testimonianza più potente di questo passato verde. Raffigurano mandrie, scene di caccia, animali oggi impossibili da immaginare in queste terre. Sono il diario di un Sahara che non esiste più, ma che ha lasciato tracce profonde nella memoria della terra. Il deserto che vediamo oggi è solo l'ultima fase di un ciclo naturale che dura da decine di millenni. Un ciclo che continua ancora, lento e inesorabile. Il Sahara non è sempre stato un deserto e forse un giorno potrebbe non esserlo più. Nel cuore del Sahara si estendono gli erg, immensi mari di sabbia che sembrano non avere confini. Qui le dune si innalzano come montagne morbide, modellate da un vento che non dorme mai. Ogni cresta, ogni curva, ogni valle è il risultato di un lavoro lento e ininterrotto, un dialogo millenario tra sabbia e aria. Le dune non sono mai uguali a se stesse. Il vento le spinge, le scolpisce, le abbatte e le ricrea in un movimento così lento da sembrare impercettibile, ma così potente da ridisegnare interi paesaggi nel corso di una sola notte. Le creste si spostano come onde, scivolano, si piegano, si dissolvono. Il deserto respira. La luce trasforma questi mari di sabbia in un caleidoscopio naturale. All'alba, le dune si tingono di un oro pallido, quasi liquido. A mezzogiorno diventano bianche e accecanti, come se il sole le avesse fuse in un'unica superficie luminosa. Al tramonto, infine, esplodono in rossi profondi, arancioni intensi e blu violacei, colori che sembrano appartenere a un altro pianeta. Gli erg sono il Sahara nella sua forma più iconica e più ingannevole, un paesaggio che appare immobile ma che in realtà è in costante metamorfosi, un oceano senza acqua, dove ogni granello di sabbia è parte di un viaggio che dura da migliaia di anni. Se gli erg rappresentano il volto più iconico del Sahara, gli Hammada ne sono l'anima più dura e primordiale. Qui non ci sono dune morbide né onde di sabbia. Gli Hammada sono distese sterminate di roccia nuda, superfici spoglie e implacabili che sembrano appartenere a un altro pianeta. Il terreno è un mosaico di pietre scure, lastre fratturate, ciottoli levigati dal vento. Il sole rimbalza sulle superfici minerali con una violenza quasi accecante e l'aria vibra per il calore. In questi luoghi la temperatura può superare i 50 gradi e l'ombra è un miraggio raro quanto l'acqua. Gli Hammada sono il risultato di milioni di anni di erosione. Il vento ha portato via la sabbia più fine, lasciando dietro di sé solo ciò che non poteva sollevare: rocce, ghiaia, frammenti di un antico paesaggio. È un deserto nel deserto, dove il silenzio è assoluto e il terreno sembra raccontare la storia geologica del Sahara, strato dopo strato. Le riprese qui assumono un carattere quasi lunare. La camera scivola su superfici frastagliate, su altipiani che si perdono all'orizzonte, su canyon nascosti che emergono come ferite nella roccia. Il contrasto con i mari di dune è totale. Se gli erg sono movimento, gli Hammada sono immobilità. Eppure, anche in questo ambiente ostile, la vita trova un modo per esistere. Piccoli arbusti resistono tra le fessure, insetti e rettili si mimetizzano tra le rocce e le rare piogge trasformano per poche ore il paesaggio in un mosaico di colori effimeri. Gli Hammada sono il Sahara nella sua forma più austera e più antica. Un luogo che non concede nulla, ma che rivela a chi sa osservare la forza ancestrale della terra. Poi nel cuore del Sahara, dove ci si aspetterebbe solo sabbia e orizzonti infiniti, emergono improvvisamente montagne nere, altipiani remoti e massicci vulcanici che sembrano scolpiti da un'altra epoca.
Sono gli Hogar, i Tibesti, il Tassili Nager, le fortezze di roccia del deserto, luoghi che sfidano ogni immaginazione. Questi massicci sono tra le regioni più antiche della Terra. Le loro rocce raccontano storie di eruzioni vulcaniche, di continenti che si sono spaccati e ricomposti, di mari scomparsi milioni di anni fa. Le cime, scure e frastagliate, si innalzano come torri di basalto sopra un mare di sabbia, creando un contrasto visivo che lascia senza fiato. Nel massiccio dell'Hogar, in Algeria, il paesaggio assume un carattere quasi mistico. Picchi appuntiti emergono dalla nebbia di calore e l'altopiano sembra un mondo sospeso nel tempo. Qui vivevano gli antichi Tuareg e ancora oggi il luogo è avvolto da leggende e storie tramandate da tempi antichi. Il Tibesti, nel Chad, è il regno dei vulcani spenti. Il monte Emi-Koussi, con i suoi oltre 3.400 metri, è la vetta più alta del Sahara. Crateri giganteschi, canyon profondi e colate di lava fossilizzate creano un paesaggio che ricorda la superficie di Marte. Il Tassili Nager invece è un museo a cielo aperto. Qui, tra altipiani di arenaria modellati dal vento, si trovano migliaia di incisioni e pitture rupestri, testimonianze di un Sahara verde, popolato da animali e comunità umane che vivevano in un ambiente completamente diverso da quello attuale. Le scene di caccia, gli animali ormai scomparsi sono un ponte diretto con un passato remoto e sorprendente. Le montagne del Sahara sono un mondo nel mondo. Luoghi remoti, difficili da raggiungere, dove il silenzio è assoluto e la natura mostra il suo volto più antico e severo. Sono la memoria geologica del deserto, la prova che il Sahara non è solo sabbia, ma un universo complesso, stratificato, scolpito dal tempo. In questo deserto, dove le dune dominano l'orizzonte e il calore sembra cancellare ogni forma di vita, esistono luoghi che sfidano ogni logica. Le oasi. Sono isole verdi in un mare di sabbia rovente, miracoli di acqua e vegetazione che emergono là dove la terra lascia filtrare uno spiraglio di vita. Le oasi non sono semplici pozze d'acqua, sono il risultato di un equilibrio fragile tra geologia, clima e tempo. Sotto il Sahara, infatti, si estende una delle più grandi falde acquifere fossili del pianeta, un immenso serbatoio sotterraneo formatosi migliaia di anni fa, quando il deserto era verde e ricco di piogge. In alcuni punti quest'acqua riaffiora in superficie, dando vita a palmeti, campi coltivati e villaggi che sopravvivono grazie a un filo d'acqua invisibile. Le oasi sono luoghi di incontro, di scambio, di storia. Per secoli hanno rappresentato le tappe vitali delle rotte carovaniere. Senza di esse, nessun viaggio sarebbe stato possibile. Le loro palme da dattero offrono ombra e nutrimento, i pozzi garantiscono acqua preziosa e le comunità che vi abitano hanno sviluppato sistemi ingegnosi per gestire ogni goccia, come i Qanat, antichi canali sotterranei che distribuiscono l'acqua in modo sostenibile. Visivamente, le oasi sono un contrasto mozzafiato. Dall'alto appaiono come macchie verdi perfettamente circolari, circondate da dune dorate o da rocce scure. A livello del suolo, il paesaggio cambia radicalmente. Il vento caldo lascia spazio al fruscio delle foglie, al canto degli uccelli, al profumo della terra umida. È un mondo disegnato dentro un altro mondo. Le oasi sono la prova che anche nel luogo più ostile del pianeta, la vita trova un modo per continuare ad esistere. Sono il cuore pulsante del Sahara, piccoli universi di resilienza che raccontano la storia di un deserto non solo arido, ma anche sorprendentemente vivo. Nel Sahara la vita non è assente, è semplicemente nascosta. Si muove silenziosa, prudente, spesso invisibile agli occhi di chi attraversa il deserto per la prima volta. Qui ogni creatura è il risultato di milioni di anni di adattamenti estremi, una testimonianza vivente della capacità della natura di resistere anche dove tutto sembra negarla. Il fennec, la piccola volpe del deserto, è uno dei simboli di questa resilienza. Le sue grandi orecchie non sono solo un tratto distintivo, funzionano come radiatori naturali, disperdendo il calore e permettendogli di sopravvivere alle temperature più alte, proprio come quelle degli elefanti.
Di notte, quando il deserto si raffredda, il Fennec emerge dalla sua tana e si muove leggero sulla sabbia, lasciando impronte che il vento cancella in pochi minuti. L'Addax, un'antilope quasi mitica, è capace di vivere mesi senza bere, ricavando l'acqua necessaria dai pochi arbusti che trova lungo il cammino. Il suo mantello cambia colore con le stagioni, più chiaro in estate per riflettere il sole, più scuro in inverno per trattenere il calore, un adattamento frutto dell'ingegnere migliore del mondo, la natura. Oggi è una delle specie più minacciate del Sahara, un fantasma elegante che sopravvive in aree sempre più remote. Il dromedario, invece, è il vero gigante del deserto. Non è solo un animale, è un compagno di viaggio, un mezzo di trasporto, una risorsa vitale per i popoli nomadi. La sua capacità di resistere alla disidratazione, di sopportare temperature estreme e di percorrere lunghe distanze lo rende una delle creature più perfettamente adattate al Sahara. Tra le rocce e sotto la sabbia vivono anche rettili e insetti straordinari. La vipera cornuta, che si muove con un caratteristico passo laterale per non ustionarsi sulla sabbia bollente. Il geco del deserto, che emerge solo di notte per cacciare ragni, coleotteri, piccoli scorpioni e altri insetti. Gli scarabei, che sfruttano la rugiada del mattino per bere, raccogliendo minuscole gocce d'acqua sul loro corpo. La fauna del Sahara è discreta, elusiva, spesso invisibile, ma è proprio questa invisibilità a raccontare la sua forza. Ogni animale che vive qui è un capolavoro di adattamento genetico. Un esempio perfetto di come la vita possa prosperare anche nei luoghi più ostili del pianeta. Anche la vegetazione non domina il paesaggio nel deserto del Sahara. Non forma foreste, non crea ombra, non colora l'orizzonte. Eppure, proprio per la sua rarità, ogni forma di vita vegetale diventa un simbolo di resistenza, un miracolo silenzioso che racconta la forza della natura. Le acacie sono tra le piante più emblematiche del deserto. I loro rami spinosi si aprono come braccia sottili verso il cielo, mentre le radici scendono in profondità alla ricerca dell'acqua nascosta sotto la sabbia. Alcune possono raggiungere falde sotterranee a decine di metri di profondità, trasformando poche gocce d'acqua in foglie, fiori e ombra preziosa per gli animali del deserto. I tamarischi, con i loro rami sottili e le foglie minute, sono maestri nel trattenere l'umidità. Vivono dove il vento è più forte e la sabbia più mobile, consolidando il terreno e creando piccoli micro-habitat che permettono ad altre specie di sopravvivere. Il loro legno è duro, resistente, modellato da anni di tempeste. Poi ci sono le piante amanti della sabbia, le vere specialiste del deserto. Sono piccole, spesso invisibili da lontano, ma possiedono strategie straordinarie. Radici che si estendono in orizzontale per catturare ogni goccia di pioggia, foglie ridotte al minimo per limitare l'evaporazione, semi che possono attendere anni, persino decenni, prima di germogliare. Basta una sola pioggia improvvisa per trasformare un tratto di deserto in un tappeto effimero di fiori, un'esplosione di vita che dura pochi giorni, ma che racconta la potenza della natura. Infine, le palme da dattero sono il cuore verde del Sahara, un simbolo di vita che resiste dove tutto sembra negarla. Le loro radici affondano in profondità, raggiungendo falde sotterranee formate migliaia in tempi antichi, quando il deserto era ancora un territorio fertile. Grazie a questa straordinaria capacità, le palme creano microclimi unici. La loro ombra abbassa la temperatura del suolo, trattiene l'umidità e permette la coltivazione nelle oasi. I datteri, ricchi di zuccheri e nutrienti, sono da sempre una risorsa vitale per le popolazioni nomadi, un alimento che garantisce energia durante i lunghi spostamenti nel deserto. Le palme non offrono solo frutti, forniscono legno, fibre, riparo e identità culturale. In un ambiente dominato dalla sabbia e dal silenzio, queste piante rappresentano la prova vivente che anche nel luogo più ostile del pianeta la vita può prosperare. Possiamo dunque affermare che la flora del Sahara non è abbondante, ma è straordinariamente ingegnosa. Ogni pianta è un esempio di adattamento estremo, una storia di resistenza scritta nella sabbia. Nel deserto sopravvivere non è solo una questione di forza, è una questione di strategia.
Il Sahara non è soltanto il deserto più vasto e imponente della Terra, è un motore climatico, un laboratorio naturale che influenza l'atmosfera, gli oceani e persino le foreste lontane migliaia di chilometri. Ogni giorno milioni di tonnellate di polvere si sollevano nell'aria, trasportate dai venti fino all'Atlantico. Queste particelle attraversano l'oceano come minuscoli messaggeri del deserto, raggiungendo i Caraibi e l'Amazzonia. È una connessione sorprendente. La fertilità della foresta pluviale più grande del mondo dipende, in parte, dai minerali che provengono da uno dei luoghi più aridi del pianeta. Le tempeste di sabbia modellano anche il clima africano. Regolano la formazione delle nuvole, influenzano la temperatura dell'atmosfera e contribuiscono ai cicli dei monsoni. Quando la polvere è più abbondante, l'aria si raffredda leggermente. Quando diminuisce, il calore aumenta e i venti cambiano direzione. Il Sahara diventa così un gigantesco termostato naturale, capace di modificare gli equilibri climatici su scala continentale. Ma questo laboratorio è fragile. Le variazioni climatiche, la desertificazione del Sahel e le attività umane stanno alterando i delicati meccanismi che regolano la produzione e il trasporto della polvere. Studiare il Sahara significa comprendere non solo il passato del nostro pianeta, ma anche il suo futuro. Il deserto, con il suo silenzio e la sua immensità, è uno dei più grandi archivi climatici della Terra. Un luogo dove ogni granello di sabbia racconta una storia che riguarda l'intero pianeta. Il Sahara, nonostante la sua immensità e la sua apparente invincibilità, è oggi un territorio fragile, esposto a trasformazioni rapide e spesso irreversibili. Il deserto avanza verso sud, spingendo la fascia del Sahel sempre più ai margini. Qui, dove un tempo la savana offriva pascoli e acqua stagionale, oggi la terra si spacca, i raccolti falliscono e le comunità lottano per sopravvivere. La desertificazione non è un fenomeno naturale, è accelerata dal cambiamento climatico, dalla deforestazione e da pratiche agricole insostenibili. Le popolazioni nomadi, custodi millenarie del deserto, sono tra le più colpite. Le loro rotte tradizionali vengono interrotte, i pozzi si prosciugano, le risorse si riducono. Molti sono costretti a fermarsi, a rinunciare al nomadismo, a cambiare stile di vita. Con la perdita delle loro tradizioni si perde anche una parte dell'identità culturale del Sahara. Il sottosuolo del deserto nasconde ricchezze immense. Petrolio, gas, minerali rari. La loro estrazione porta sviluppo, ma anche conflitti, inquinamento e pressioni sulle risorse idriche. Le oasi, già fragili, rischiano di scomparire sotto il peso di un consumo d'acqua che non può essere sostenuto. E poi ci sono le tempeste di sabbia, sempre più frequenti e violente, segno di un equilibrio climatico che si sta spezzando. Queste tempeste oscurano il cielo, soffocano i villaggi, trasportano polveri che influenzano la salute e il clima a migliaia di chilometri di distanza. Seppure il deserto è un mondo così inospitale, vi sono numerose popolazioni autoctone. Nel cuore del Sahara vivono comunità che hanno imparato a dialogare con il deserto, a comprenderne i ritmi, a rispettarne la forza. Tra queste, i Tuareg sono forse il popolo più iconico. Nomadi del vento, signori delle dune, custodi di una cultura millenaria. Il loro velo indaco, che tinge la pelle e protegge dal sole, è diventato un simbolo di identità e appartenenza. Per i Tuareg il deserto non è un ostacolo, è casa, è memoria, è libertà. Le loro carovane hanno attraversato per secoli le rotte del sale, collegando oasi lontane e città leggendarie come Timbuktu, Ghadames e Agades. La loro poesia orale, la musica ipnotica dell'Imzad e del Tindé, le leggende tramandate attorno al fuoco raccontano un rapporto intimo e spirituale con il Sahara. Accanto ai Tuareg vivono altri popoli che hanno sviluppato forme di adattamento altrettanto straordinarie. I Tebu, nel Tibesti e nel Fezzan, sono maestri della sopravvivenza in territori tra i più remoti del pianeta. Le loro conoscenze delle montagne vulcaniche, dei pozzi nascosti e delle piste invisibili li rendono guide insostituibili in un ambiente dove sbagliare direzione può essere fatale. Nel Niger e nel Chad i Kanuri hanno costruito regni potenti, come il Kanem Bornu,
che per secoli ha controllato le rotte commerciali tra il Mediterraneo e l'Africa subsahariana. Le loro città fortificate, oggi in parte inghiottite dalla sabbia, testimoniano un passato di scambi, diplomazia e cultura. Nel Sahara occidentale vivono i Sahrawi, un popolo fiero e resiliente, legato alle tradizioni beduine e segnato da una storia recente complessa. Le loro tende bianche e nere, i canti tradizionali Hassaniya e la profonda ospitalità raccontano un'identità che resiste nonostante le difficoltà politiche e ambientali. Ogni popolo del Sahara ha sviluppato un modo unico di leggere il deserto. Le stelle come bussola, il vento come messaggero, le oasi come nodi vitali di una rete invisibile. Le loro culture non sono semplici adattamenti all'aridità, ma veri e propri sistemi di conoscenza, affinati nel corso dei secoli. Nel deserto l'uomo non domina la natura, la ascolta, la interpreta, la rispetta, la teme, e in questo equilibrio fragile e profondo si custodisce una delle eredità culturali più preziose del nostro pianeta. Il Sahara è molto più di un deserto. È un archivio vivente della storia della Terra, un laboratorio climatico, un mosaico di paesaggi che cambiano con il vento e con il tempo. È un luogo dove la vita non si arrende, ma si reinventa, dove popoli antichi hanno imparato a leggere le stelle, a seguire le piste invisibili, a trasformare la sabbia in casa, cultura, identità. In questo immenso mare di silenzio, ogni duna è un movimento, ogni roccia è una memoria, ogni oasi è una promessa. Il Sahara ci ricorda che la Terra è un organismo vivente, in continua trasformazione, e che anche gli ambienti più estremi custodiscono equilibri delicati, fragili e preziosi. Oggi però questo equilibrio è minacciato. Il clima cambia, le risorse si riducono, le rotte millenarie si spezzano. Il deserto avanza e con esso avanzano le sfide che riguardano non solo chi vive nel Sahara, ma tutti noi. Perché il Sahara non è un mondo lontano, è parte del nostro sistema climatico, della nostra storia, del nostro futuro. Eppure, nonostante tutto, il Sahara continua a stupire. Continua a respirare, a trasformarsi, a raccontare storie di resilienza e bellezza. Continua a ricordarci che la natura non è solo ciò che vediamo, ma ciò che siamo chiamati a proteggere. Il deserto non è vuoto, è pieno di vita, di memoria, di possibilità. E mentre il sole tramonta dietro le dune, tingendo il cielo di rosso e oro, il Sahara ci invita a guardare oltre l'orizzonte, a capire che in fondo ogni granello di sabbia parla anche di noi.